Foyer. Dall'Officina Geniatori. Mare fa paura, a così dice la gente, guardando mare calma come una tavola. E dice lo stesso pure in le giornate virne, quando mare saizza e l'onda saglia, prima a palazzi e casa e poi a montagna. Vergine Santa, scanzi figli e mamma. Certo, per chi si trova con un mare in testa e perde la vita, fa pena. E sono prima a pensare in capo a me, che brutta morte ha fatto sto povero uomo. E che momento triste che ha passato. Ma non è morto accesa, è morto amaro. O mare non accira, o mare è mare. E non lo sa che ti fa paura. E quando sente, specialmente di notte, quando va a scogliere e caccia in mano, migliaia di mani, e braccia, e gambe, e spalle, e ha raggiunto con me non se ne importa che ci sta stracciando a scogliere, o vede che si tira, si schiaffia, e caparbi imberrosi e cucciuri, e caccia da volta, e si aiuta cacare, e spalla, e braccia, e che pira, e che ginocchia, e ride chianica, perché volesse lo spazio per sfogare. E quando sente, specialmente di notte, come stava dicendo, non è che dica umano fa paura. Dico semplicemente o mare sta facendo un mare. Foyer. Dall'Officina Geniatori.